ok ragazzi si torna in giù giornata bellissima si torna in giù si torna in giù si torna in giù si torna in giù vedi che l'hai messa troppo bassa te l'hai messa troppo bassa si torna in giù girati normale no no dritto eh si o alzo un pelo il casco vai io lascia tu la lontana la magica ti avrei messo su casa si facciamo un po' avanti e indietro sennò ci riprendiamo vai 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 sono tanti asfalti d'esso vedi c'è grande asfalti Grazie a tutti. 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 Vai. Fausto, non guardare il panorama, eh? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.